vedremo se sarà il sinistro. È così, di Pandev, la respinta corta Cavani e il gol di Cavani, pareggia il Napoli con Cavani al 20°. Avevamo appena detto che i calci di punizione sono comunque sempre molto importanti, l'ha sfruttata al meglio Pandev, non è riuscito a fare di più Ravaglia e Cavani. Punizione Napoli, palla dentro e la respinta di Ravaglia, la palla resta lì, vediamo che viene dato il gol. Sì. Stavo per dire che aveva avuto l'impressione che il pallone fosse entrato. Ora le veementi proteste dei giocatori del Cesena, c'è anche un cartellino giallo, ci sembra che al momento adesso di grande confusione. Ci può aiutare in questo caso, siamo distanti anche da Enrico Varriale, soltanto il nostro monitor. Sì, da qui guarda la sensazione, perché ho visto i giocatori del Napoli esultare, ma non sarei in grado davvero di dire se il pallone è entrato o no. Io qui dalla nostra pozzata dall'alto mi era sembrata la respinta di Ravaglia con la palla già dentro, ma ovviamente non possiamo questo battezzarlo come se fosse ufficiale. Intanto Pandev, rivediamo qua, ecco la battuta. Sembra di sì. Mi sembra molto evidente, non so se Ubaldo, ecco qua. Oddio. Brava la difesa dell'Inter, poi perde palla l'Inter, Cavani all'interno dell'area di rigore, a terra, calcio di rigore per il Napoli, messo giù Cavani, calcio di rigore per il Napoli, non protestano neppure i giocatori dell'Inter. Celi li allontana, vorrebbero il cartellino rosso. Perde palla adesso, ecco, non ha visto l'arrivo di Cavani e poi lo stesso Thiago Motta, colpisce Cavani, sgambetto a Cavani, netto il calcio di rigore che è stato concesso in favore del Napoli. Lo rivediamo in questa azione, eccolo qui il tocco di Thiago Motta ai danni di Cavani. Doppia ingenuità di Thiago Motta, prima a perdere palla, rientrare verso l'area di rigore. Calcio di rigore, si prende la responsabilità Cavani dopo l'errore di domenica scorsa contro il Siena. Cavani contro Castellazzi, parte Cavani e il gol del Napoli, in vantaggio il Napoli al quinto del secondo tempo. La rabbia di Cavani che scaglia il pallone in rete per ribadire il gol del vantaggio. 4 contro 3, 5 contro 3, addirittura 6 contro 3. Pandev per Cavani al limite dell'area, l'affronta la Ranocchia, Cavani cerca il dribbling, Cavani e il raddoppio di Cavani, doppietta del Matador, 51 gol con la maglia del Napoli, il gol di Cavani che chiude il discorso qualificazione dal Napoli, la semifinale contro il Siena. Bellissimo, in contropiede il gol di Cavani. Sì, come stavi dicendo tu Alberto, 5 contro 3, ma era inevitabile, l'Inter doveva rischiare, negli ultimissimi istanti ha provato a recuperare la partita. Cavani è stato bravissimo perché ci ha provato, un po' fortunato perché è stato fortunato in un contrasto con un difensore, adesso non ricordo chi. E intanto chiede la distanza, come vedete l'arbitro Valeri ai giocatori del Napoli, la punizione battuta, palla dentro l'area, mette fuori Hiller, poi può ripartire il Napoli, qui è 3 contro 2. Napoli velocissimo in avanti, Lavezzi, cambio di campo, arriva Hamsik, in mezzo c'è Cavani, il colpo di testa e questa volta è tutto di Cavani, rovesciamento di gioco e il Napoli con 3 passaggi che è andato a concludere per il 2-0. Questo fa bene, proprio vedere queste cose fa bene perché vedi la perfezione, i movimenti di Cavani sono stati stupendi, ha visto sul lancio di Lavezzi che non sarebbe arrivato a prendere, l'ha lasciata a Hamsik e si è andato a posizionare sul dischetto di rigore. Guarda intanto l'azione come si è rovesciata. Hamsik è stato stupendo a crossare con il sinistro, vedi Cavani, vede che non la prende, va in mezzo aspettando il cross. Hamsik è stato perfetto e Cavani straordinario. E Cavani che è andato a mettere la palla nell'angolino, e allora andiamo subito a bordo campo, Varriale. Eh sì, è stata insomma un'azione magistrale di contropiede, quelle che si devono far vedere alle scuole calcio, quella condotta dal Napoli. Mazzarri però ha cominciato a far scaldare anche Pandev, quindi sono 3 i giocatori del Napoli che adesso stanno scaldando. Lavezzi va a terra e calcio di rigore per il Napoli, protesta Storari che viene ammonito
favorito, momento determinante della sfida, è andato a terra Lavezzi sull'attacco di Storari dopo il dribbling dell'argentino, messo giù, calcio di rigore per il Napoli, ha ammonito Storari, rivediamo la rimessa laterale, la pizzata di Cavani, poi arriva Lavezzi, messo giù, calcio di rigore. Assolutamente ineccepibile il calcio di rigore, qui c'è stata una leggera dormita su un fallo laterale, pensate, da parte del Campagnaro. Ma è uno schema, ricordiamo il gol. Ho capito, ricordiamo il gol di Lavezzi che la Juve deve conoscere, ricordiamo il gol di Lavezzi nella prima giornata di campionato in casa del Cesena, situazione identica, una rimessa laterale di Campagnaro, sorpresa la difesa del Cesena, gol di Lavezzi, qui Lavezzi ha girato Storari, è andato a terra, calcio di rigore per il Napoli al 18° minuto del secondo tempo. Cavani contro Storari. E intanto è stato ammonito Borriello, che continua a protestare, sta rischiando. Ma non deve protestare Borriello perché il rigore è netto, consentimi di dirlo perché noi abbiamo l'immagine. Non guarda Aurelio De Laurentiis. E questa è un'immagine. Parte Cavani, e il gol del Napoli, è il Matador, 1-0 per il Napoli, sotto la curva nord, l'esultanza di Cavani, l'esultanza del suo presidente, gol numero 66 con la maglia del Napoli per il Matador, Edinson Cavani. E adesso la partita, avete visto il volto, lo sguardo preoccupato di Andrea Agnelli, adesso la partita comincia a farsi sempre più interessante, sempre più incandescente, perché il Napoli è riuscito ad andare in vantaggio con un penalty, un calcio di rigore di questo. Pandev, poi ad ampie falcate Hiller, vicino c'è Hamsik che lascia proprio a Pandev, sulla sinistra arriva Cavani, Pandev, Hamsik a tu per tu con Storari, Hamsik, e il 2-0 del Napoli, 2-0 del Napoli al 38° del secondo tempo, contropiede micidiale, letale del Napoli che ha sfruttato al meglio la sua principale caratteristica. Quando dicevamo che il Napoli non riparte più, questo è il calcio, quando ti senti pressato devi ripartire in velocità, la prima eccezionale per Anzi, e qua viene fuori il gol, 2-0, finisce qui, il Napoli batte 2-0 la Juventus, uno squarcio d'azzurro nella stagione dominata dal bianconero in Italia, il Napoli si aggiudica la quarta Coppa Italia della sua storia, 15 anni dopo i tempi mitici di Diego Armando Maradona, esulta il Napoli, esulta la parte dello Stadio Olimpico colorata d'azzurro per una serata indimenticabile, per il primo trofeo dell'era De Laurentiis, per il primo trofeo di Walter Mazzarri, per un trofeo firmato da Cavani e da Hamsik. Direi meritato, alla luce di quello che abbiamo visto stasera, un successo indubbiamente meritato, giocato contro una grande Juve, attenzione perché questa è stata una grande Juve, ma è stato un grande Napoli. Mazzarri cercava il suo primo trionfo, lo ha trovato, ha portato a essere il Napoli una realtà concreta nel calcio italiano e nel calcio europeo. Guardate De Laurentiis, chi lo tiene più adesso? Giustamente, perché chiaramente deve manifestare la propria soddisfazione. C'è un abbraccio bellissimo in campo tra Cavani e Lavezzi, un abbraccio denso di significati. Noi stiamo aspettando proprio Cavani, che è l'uomo che abbiamo chiesto per l'intervista, che tra pochi secondi riusciremo a realizzare, ma è abbracciato con Lavezzi. Piange Lavezzi. Sì, piange il Pocio, sa che questo potrebbe essere il suo addio con ogni probabilità. Un addio lascia da vincitore, perché ma in questa serata dobbiamo rendere onore anche alla Juventus, che perde la sua prima partita stagionale dopo 42 risultati positivi, una Juventus eccezionale in campionato, ha vinto meritatamente lo scudetto, oggi è stata battuta da un Napoli straordinario, merita naturalmente di essere sentito anche l'umore, di essere conosciuto l'umore che si avverte sulla panchina bianconera. Alessandro Antinelli, Walter Mazzarri che ha dato un contributo determinante, eccolo l'allenatore, eccolo il capitano Paolo Cannavaro, vicino c'è anche il presidente della Lega Beretta, eccolo anche Renato Schifani, presidente del Senato, sta per effettuare la consegna della Coppa a Paolo Cannavaro. Il Napoli ha vinto la Coppa Italia e ora comincia la festa qui allo Stadio Olimpico e a Napoli soprattutto. Grazie a Napoli e Juventus per aver dato vita a questa meravigliosa finale di Coppa Italia, ma stasera è Viva Napoli! Viva Napoli!